Proseguono gli incontri del presidente della regione Raffaele Lombardo con gli esponenti delle forze politiche della Sicilia. Il governatore si è intrattenuto a lungo a Palazzo Dornean con Salvatore Cardinale, Titti Bufardeci e Michele Cimino. Lombardo non li ha incontrati insieme. Cimino e Bufardeci sono i due leader che meglio rappresentano la posizione di Gianfranco Miccichè in Sicilia e quindi Forza del Sud. Dagli incontri potrebbero nascere rilevanti sviluppi politici. Appoggerete la mozione di sfiducia contro Lombardo? Ma il gruppo di Forza del Sud è stato molto chiaro su questo argomento. Noi condividiamo la criticità al governo tecnico lombardo, ma siamo consapevoli che è necessario comunque creare quel cartello elettorale per il dopo lombardo, perché è facile distruggere un progetto politico che attualmente sta governando la Sicilia con la nostra contrarietà, ma è cosa più importante da classe dirigente creare anche le basi per il progetto futuro del dopo, quindi distruggere sicuramente questo momento di governo tecnico, ma anche avere la capacità di costruire un governo efficiente, un governo che possa rappresentare le istanze del territorio e che possa dare vita ad una coalizione forte che abbia le sue presenze sia a livello nazionale che a livello regionale. Il deputato regionale Michele Cimino è stato anche uno dei relatori della seconda lezione del corso di studi La formazione politica per una nuova classe dirigente, che si è svolta ad Agrigento presso il Dioscuri Bay Palace sul tema della nuova riforma elettorale per una nuova classe dirigente, aspetti salienti e conseguenze della modifica. Vi hanno partecipato tra gli altri il deputato nazionale Giacomo Terranova, il professor Vincenzo Randazzo e la responsabile provinciale del Dipartimento della formazione politica di Forza del Sud, Barbara Garascia. Il nostro obiettivo è proprio ciò che ci prefiggiamo con questo corso di formazione politica che abbiamo voluto organizzare con Forza del Sud, è proprio quello di fornire degli strumenti in modo tale da mettere i partecipanti nella condizione di poter esprimere e di poter esercitare un diritto, quale può essere quello del diritto di voto, in modo consapevole, in modo tale pure da poter operare quelle scelte, da poter anche affinare le proprie capacità in modo da poterle mettere a servizio della collettività. A mio giudizio questa legge elettorale presenta degli aspetti positivi, laddove si propone di garantire delle maggioranze stabili, laddove si propone di garantire un costo più leggero della politica, della macchina politica. Presenta dei rischi di scindere nella scissione, per esempio, tra l'elezione del sindaco, l'elezione del presidente e il voto dato alle liste. Presenta il rischio ancora una volta di una divaricazione della volontà politica. Ritengo che il sistema previgente, ossia quello dei collegi uninominali, garantisca un corretto rapporto tra gli elettori e i loro eletti, per evitare di cadere in alcuni mali che soprattutto in Sicilia conosciamo bene, che sono competizioni elettorali costosissime, che determinano un danno e secondo me anche un'inaccessibilità sia ai giovani, che sono una delle leve su cui puntare per le prossime scommesse elettorali, ma anche a prescindere per un fatto proprio di consistenza economica e di grande impegno che determinerebbe per i singoli candidati. Quindi meglio probabilmente un sistema mediano che fa sì che gli elettori scelgano il loro rappresentante e che questo comunque non determini la povertà di chi si deve candidare.